No, per piacere, mi ascolto anche a me? Eh sì, scusa Andrea. Io sono stato in Riviera. In Riviera, in Riviera, dice lui. Ma scusa Cao, Riviera del Ponente o del Levante? Monti di Rodrino, Riviera del Restante. No scusa, mi ha capito, Riviera del Levante o del Ponente? Monti di Rodrino, Riviera del Nulla Tenente. E pensate che la Svizzera è bella, eh? Ma certo, milo so mia. Tanti volte stai lì fai difficili quando in Svizzera puoi trovare tutte quelle che vorrei. C'è una roba, forse ti hai mai notato che certe località della Svizzera interna i cadi non che insomigliano a brasiliani. Eh? Sì, sì. Sperta che tanti si vivono, eh? Ah, eh, dai. Gheresau! Eh? A te parmi a dove si va in Brasile. Giusto? Gheres! Gheresau! Al par al nome di un giugato da fotbaltè. Conta che linea d'attacca. Alemão, falcão, gheresau, go! E poi aspetta, aspetta che ha ca... Vili Zau! Giusto? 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 Ma c'èr, ma cosa vorrei in a fa'n Brasile? Al Brasile, le chi in Svizzera? Qu'il è? Tu lo sei partì? Le chi? Chi da me tre? Ora la moda ti porta lontano, in paesi tropicali e su isole disperse. Vai in vacanza con l'aeroplano, per poter provare sensazioni diverse. Ma lo sa'o, non lo sa'o, che il paiz meraviglia, è la juviscera che mi fa impazzau. Il Brasile, il Brasile, il Brasile. Turgao, erizau, gherzao. Il Paiz esagerau. Langnao, nidao, vilisau. Il Paiz fantasticao. Araugosau predicao, il Paiz fenomenal. Brasile in svezzau, vieni qui nei vacanzao. E il Brasile, è una pizza, è il Brasile, è qui in Suisse, è il Brasile, meraviglia, è stacchi ad Art Goldau. Brasile in il Vezio, vi adverne con tanti crao, ti faranno impazzare, ti faranno impazzare, Brasile in il Vezio. Ma lo sao, non lo sao, che il Paese meraviglia, è la giù e xerà, che mi fa impazzare. Il Brasile in il Vezio, turcao, erizao, erizao, il paese exagerato, la unità, vilizao, il Paese fantasticao, arau, gozzao, predicao. Il Brasile in il Vezio, è il Brasile in il Vezio, è il Brasile, è qui in Suisse, è il Brasile, meraviglia, è stacchi ad Art Goldau. Brasile in il Vezio, vi adverne con tanti crao, ti faranno impazzare, ti faranno impazzare, Brasile in il Vezio. Brasile in il Vezio, Brasile in il Vezio, va, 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 va.